5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, ritarda poco, destra 1, tieni, ritarda sinistra 2, vai, gira lunga taglia, 80, sinistra 6, 100, sfiera sinistro 50, sfiera destra subito stop, tornante sinistro tieni, subito stop, tornante sinistro tieni, in ritarda lo spacco, destra 3, più vai, per 2, più vai, subito, attento buca interna, 80 sinistri, 150, sinistra 6, dopo casa stop, sinistra 1, scorri subito, 1, scorri subito, in anticipa, destra 4, più vai, esci largo, chiude 4, vai, scorri, taglia, in sinistra 3, più vai, 50, al palo destra 2, più vai, 2, più vai, sfiera sinistro, destro tieni, ritarda sinistra 2, taglia sporco, 50, sacrifica, ritarda poco, sinistra 3, più tieni, e destra 3, scorri, taglia bene, 50, ritarda poco, destra 3, più vai, se capì da ti taglia, 80, sinistra 3, più tieni, sporco taglia, in stop, ritarda stradina, destra 1, sale, 80, ritarda, sinistra 4, più vai, 100, sfiera sinistro, e destra 3, più tieni, zanella sporco, in attento stop, inizio stradina, sinistra 1, 100, ritarda poco, sinistra 3, meno tieni, e destra 4, più vai, taglia, 100, alla siepe stop, ritarda, destra 1, siepe stop, ritarda, destra 1, sfiera sinistro, 50, ritarda, sinistra 3, scorri e tieni, 3, scorri e tieni, e sfiera destra, attenzione, dopo palo diventa 2, tieni, in sinistra 3, vai, scorri, gira, 50, sinistra 4, più vai, ricorta, tieni, e destra 3, più vai, taglia bene, 100, attenzione, sinistra 4, più subito, attenzione, stop, sinistra 2, meno sale, continua, 4, più vai, e sfiera destro, 50, destra 5, più vai, 100, ai pini, sfiera destra per stop, ritarda, lampione, destra 2, meno, attenzione alla staccata che scompone, 30, sfiera sinistro, destro, sconnesso, e sinistra 4, più vai, sconnessa, 80, destra 3, vai, scorri, non tagliare, sfiera destra, sinistro, esci largo, diventa 3, più vai, secco, taglia, 50, sinistra 4, più vai, sfiera destra, subito, stop, ritarda, fuoco, inversione, sinistra, 50, uguale a prima qui, eh, destra 4, più vai, esci largo, 80, destra 5, vai, e tieni, 50, sinistra 6, esci largo, diventa 5, più vai, 80, e molta attenzione, 4, Shikan, entra a destra, sinistra 5, più vai, 100, destra 5, più vai, e tieni, 50, stop, sinistra 1, subito, destra 1, scende, 30, ritarda, cancello, sinistra 3, vai, scorri, 100, dopo i cartelli, sinistra 4, più vai, taglia dopo, 120, stop, destra 2, vai, 30, destra 2, vai, e tieni, e sinistra 4, più vai, taglia, 50, destra 3, più vai, secca, tieni, taglia, 30, subito, stop, ritarda, fine spiazzo, sinistra 2, meno, 120, ritarda, sinistra 3, vai, scorri, gira, inganna, 3, vai, scorri, gira, inganna, in stop, destra 2, più vai, e tieni, taglia bene, e ritarda, sinistra 3, più vai, lunga, tieni, in destra 3, vai, scorri, taglia, 200, attenzione alla casina, stop, 4, Shikan, entra a destra, bravo Dani, 100, sfiera destro, 80, dopo il dosso, destra 3, più vai, scorri, fidati, taglia, 100, ritarda al berone, sinistra 3, vai, gira, tieni, per destra 3, più vai, sporco, taglia, e scompone, 150, stop, destra 3, meno, scorri, taglia, 80, ritarda poco, sinistra 3, vai, scorri, 100, ritarda inizio d'inghiera, sinistra 3, vai, apre, 5, più tieni, subito, stop, ritarda molto, destra 3, meno, gira, e chiude, probabile sporco qua, per sfiera sinistra, 50, attento, sinistra 3, meno, scorri, 50, ritarda molto, sinistra 4, vai, scorri, 120, e attenzione alle buche, sfiera sinistra, 30, destra 3, più vai, scorri, taglia, 80, stop, destra 3, taglia, 120, destra 3, taglia, 120, attento, sfiera destra, secco, tieni, taglia, subito, sinistra 4, diventa 3, scompone, subito, sfiera destra, la staccionata, chiude 3, vai, scorri, 80, sfiera destra, subito, stop, ritarda palo, sinistra 2, meno, gira, 2, meno, gira, sfiera destra, sinistra, tieni, per ritarda, destra 3, più vai, taglia molto, 3, più vai, taglia molto, 80, destra 4, più vai, taglia poco, sul tombino, 50, sinistra 5, vai, 100, attento, sfiera sinistra, stop, 4 scicane, 3 a destra, 100, attento, sfiera sinistra, destra 3, vai, gira, taglia molto, 100, attento allo specchio, stop, inversione destra, secca, scalino, per, destra 3, più vai, taglia, 120, sinistra 4, più vai, 80, sinistra 3, gira, vai, tieni, in, destra 3, scorri, 50, ritarda al palo, ritarda al palo, sinistra 3, meno, gira, scorri, per meno, gira, scorri, sfiera sinistra, tieni, subito, ritarda poco, destra 3, più scivola, sporco terra, eh, 30, destri, e sinistra 2, vai, 50, sfiera sinistra, esci largo, 30, sinistra 3, più vai, tieni, 30, stop, destra 2, tieni, e sinistra 3, più vai, secca, 50, stop, ritarda, fine a fronte, destra 2, più tieni, e sinistra 2, meno, vai, 30, ritarda poco, destra 2, per, anticipa, sinistra 3, più vai, esci largo, in, sacrifica, ritarda, sinistra 3, tieni, e destra 3, scorri, gira, tieni, subito, sinistra 3, più vai, secca, esci largo, apre 5, 100, destra 5, più vai, 80, attento, stop, ritarda, stradina, destra 1, più scivola, sporco terra, 80, attento, stop, sacrifica, sinistra 2, più tieni, in, ritarda poco, destra 3, vai, scorri, sconnessa, 80, attenzione, stop, sinistra 2, più gira, scorri, scivola, 100, destra 3, vai, e tieni, subito, ritarda, sinistra 3, vai, e tieni, e ritarda, destra 3, gira, vai, 100, destra 3, vai, scorri, taglia, 120, e attenzione, sinistra 4, più vai, esci largo, chiude 3, vai, gira, scorri, 100, ritarda poco, sinistra 4, più vai, sfera destra, sinistra 50, sfera destra, e appoggia, sinistra 3, vai, scorri, taglia bene, 80, attento, sfera destra, stop, chiude 2, tieni, scivola molto, eh, e sinistra 2, scivola, per destra 3, più, vai, secca, lunga, chiude poco, tieni, in, scivola, sinistra 2, più, in scivola, sinistra 2, più, e destra 3, più, vai, 50, ritarda, sinistra 3, scorri, 150, attento, sfera destra, all'albero, chiude 3, scorri, 50, e molta attenzione, ritarda molto, a sinistra 2, più, gira lunga, e scivola, e pericolosa, 80, sinistra 3, più, vai, sconnessa, 30, sinistra 3, vai, 30, sfera destra, sinistra, subito, attenzione, stop, scivola in staccata, destra 2, meno, scivola in staccata, 2, meno, per, destra 3, vai, e ritarda, sinistra 3, più, vai, tieni, e sfera destra, 30, sfera sinistra, subito, stop, destra 2, più, tieni, e ritarda, sinistra 3, vai, secca, tieni, per, destra 3, tieni, e stop, sinistra 2, meno, tieni, e destra 3, vai, e tieni, subito, sfera sinistra, apre 3, più, vai, 80, stop, ritarda, inizio, rail, a sinistra 2, sfera destra, esci, largo, e stop, destra 2, su ponte, tieni, scivola, e sinistra 3, più, vai, buca, non tagliare, 80, destra 4, più, vai, sfera sinistra, destra, secco, subito, sfera sinistra, secco, diventa stop, sinistra 2, diventa stop, sinistra 2, 50, destri, sfera sinistra, destra, esci, largo, in, stop, ritarda poco, destra 1, subito, scivola tantissimo, e sinistra 4, più, vai, 50, sfera sinistra, destro, subito, sinistra 5, per, attenzione, stop, scivola, destra 1, 1, eh, per, sfera, ritarda molto, sfera sinistra, secco, tieni, subito, destra 2, ci siamo, Dani, eh, 30, ritarda, fine, rail, sinistra 2, tieni, ritarda, inizio, rail, destra 3, meno, gira, su fine, femmeno gira, su fine, 11, 17, 62, è fatta! Sfera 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 Sfera